Oggi rimarremo seduti in silenzio al buio perché la vostra maestra è i postumi di una sborgna Come una sega elettrica nel cervello A dopo Homer Però, bella moto signor Simpson Ricordate di ribellarvi all'autorità ragazzi Don dategli ascolto a Lundi Ma l'abbiamo già fatto Adesso non riesco a togliermelo della testa Ecco fatto Grazie Nelson